Il Magnificent, il Magnifico, Gabriele Cassella! E' la terza ripresa, round three! No, brutto, tirato pure male, che cazzo parli? E' un muovo piovane, testa! Oh, guarda questa guardia! Girato, girato, girato una, girato una! Lo spocchi la gamba! Ma lui aspetta che gli dira il caccio e poi lo spacca la gamba a me! Bravo, prendi questa distanza! La gamba ad avanti, pochino! Ma è che io! Trisca! Pochino! E' un muovo piovane, la gamba ad avanti, pochino! La gamba ad avanti, pochino! Battella, lo caccio ancora! bravo bravo ora bravo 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 molto bene Giulio bravo ero bene Non è mai bello! Vedi Gabriellone! Vedi Gabriellone! Vedi Gabriellone! Vedi Gabriellone! C'è questa distanza ve lo brucio! Ma che è? Ma dove vede essere? Vedi? Sto facendo, non sei. Vedi? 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.